Oh, torna all'attacco. Troppo bello per essere vero. Solo dieci punti vita. Ok. Picca. Stai. Ricordati che qua... Ecco arrivare Potter. Un luccicchio dorato. È il boccino? Potter ha visto il boccino? Sì! Il pubblico è tutto in pieno. Coraggio, Harry Potter! Si sta avvicinando. Harry Potter si avvicina al boccino. Oh, c'è mancato poco. Non l'ho mai visto nessuno volare così. Arriva il cercatore di salva verde. poter è un soffio dal boccino. Si sta avvicinando. Si sta avvicinando. evita un bolide arrivato a tutta velocità. Oh, c'è mancato poco. Potter si porta in vantaggio. Ecco arrivare un bolide. Sì, ti ho avvicinando. Evita un valide arrivato a tutta velocità! Potter non si dà per vinto! Potter ha un soffio dal boccino! L'ha preso! Grifondoro conquista il massimo del punteggio! L'ha preso! L'ha preso! L'ha preso! L'ha preso!